Sigla? Lo so che sei sveglio sul divano Io penso solo a te Con un coltello piantato nei reni Ti voglio c***o sul letto E adesso mi rendo conto che non servi più un c***o Sì sì sei secco, non sei acerbo, bastardo Ecco amici, buonasera al consueto appuntamento Buonasera signor Di Merda, come sta? Senta, ma quel maieme del c***o non sparisce mai di là Senza l'è stata a rompere i c***o, è possibile che non vi portano via? Ecco signor Di Merda, buonasera, io sono Gigi Marzullo E come sempre la chiamiamo a luna di notte per farle gli auguri E per farle i complimenti per questa sua carriera ormai terminata da diversi mesi Per così Sì sì, la carriera è finita a voi, non a me Marzullo va sempre avanti E' efficiente Non mi ha capito un c***o Da dove mi sta parlando? Dal cesso? Mi scusi? Dal suo abitato? Dal cesso perché non si sente un c***o Ecco Mi dà che qui il Gustavo Torno sta venendo qua E a voi non vi porto mai, vi avevo trattato un c***o Ecco, benissimo signor Di Merda Sento che stasera è più sveglio rispetto alla sera precedente Ieri mi sembrava in catalessi Ecco, molto bene, quando la notte sta per terminare Un nuovo giorno sta per cominciare E anche un nuovo vada a fare in c***o Signor Di Lernia, si faccia una domanda Ecco, ci saluti anche la moglie, la famosa la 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 Eh, la signora Nenna Rosa, arrivederci Grazie a tutti!